Quindici Dai facciamo a modo eh Dieci 5, 4, 3, 2, 1 Vai 30 accenno destro 50 accenno sinistro 100 alla cappella accenno sinistro Per attenzione al cartello Sinistra 3 meno sporca Al cartello Sinistra 3 meno sporca 50 accenno destro E 50 sinistra 4 taglia Sporca occhio taglia Sporca occhio eh Per 100 destri 100 destri In accenno destro Per accenno sinistro E 30 occhi alla casa Adosso In destra e sinistro In destra 5 Fidati scivola 100 più 50 E al muro Adosso in accenno sinistro Compressione E attenzione 30 Adosso meno meno E al muro sinistra 2 Meno meno Sinistra 2 In destra 2 Per sinistra 4 taglia sporca E per accenno destro E per accenno destro E stai destro In sinistra 3 Sinistra 3 Per Destra 3 taglia sporca Destra 3 taglia sporca 30 Accenno destro Sporco Fidati Sporco Fidati E 50 sconnesso Salta In accenno sinistro Lungo Sporco Accenno sinistro Lungo Sporco E dosso In accenno sinistro E 30 Adosso E 30 Destra 6 Lunga Per Destra 6 Per alla casa sinistra 5 Fidati Alla casa sinistra 5 Fidati 100 Più 100 E al palo dopo Sinistra 5 Fidati Sinistra 5 Fidati In Accenno destro Taglia In Accenno sinistro 100 Dosso E 100 Stai destro Per al cartello dopo Cicang Entra a destra Entra a destra Occhio Sinistra Destra Sinistra inversione Destra Scivola Scivola Occhio E qui 50 sinistri E dosso E 50 Accenno sinistro E occhio Ora per attenzione al muro Sinistra 4 Meno 4 Meno Fidati Per Sinistra 3 Fidati Tieni 3 Fidati Tieni E 50 Accenno sinistro Sinistra 6 30 Destra 6 Lunga Occhio interno Per Bravo eh Accenno sinistro E 50 Adosso Per accenno destro Lungo E molta attenzione Al palo Sinistra 90 Sinistra 90 Sporca eh Accenno sinistro Taglia In Destra 5 In Sinistra 5 Taglia Scende sporca Occhio sporca eh 100 Sinistra Destra E 100 Destra 6 Lunga Per Attenzione Dosso Alla cassa In destra 4 Fidati Dosso alla cassa In destra 4 Fidati 100 E molta attenzione Al secondo albero Destra 3 Sporca Alla staccata Sporca Alla staccata In Sinistra 3 Fidati 50 Sporca eh Qui è sporca eh Al palo destra 4 Fidati Lunga Destra 4 Lunga Fidati Per Fine rail Attenzione Sinistra 3 Fidati Sinistra 3 Fidati Per Sinistra 2 Fidati Scivola Occhio che scivola È questa Scivola Bravo Accenno destra Non tagliare 50 Accenno sinistro Fidati Per attenzione Al muro Sinistra 2 Apre Al muro Sinistra 2 Apre Accenno destro È 50 Al palone Tornante destro Sporco 50 Al palone Tornante destro Sporco 30 Sporco eh 30 Sinistra 4 Per accenno destro È 50 Alla chiesina Sinistra 3 Sporca Taglia Fidati Alla chiesina Sinistra 3 Sporca Taglia Fidati Per Destra 4 Taglia Sporca Fidati Destra 4 Taglia Sporca Fidati per subito tornante sinistro, sporco 20, bravo eh accenno sinistro e 30 alla siepe, tornante destro, sporco 30 alla siepe, tornante destro, sporco per tornante sinistro, taglia destra 4, fidati, sporca per attenzione al muro, destra 2, occhio interno destra 2, occhio interno, scivola eh scivola questa 50 sinistra 2, taglia 2, taglia, per occhio eh, per destra 2, scivola destra 2, scivola in, sinistra 2, apre, occhio interno apre, occhio interno 30 e al muro, destra 3, chiude 2, scivola eh destra 3, chiude 2, scivola in, occhio qui sinistra 3, e al rosso destra 4, tieni rosso, destra 4, tieni accenno sinistro per accenno destro, taglia sporco 50 destri, per attenzione alla cassa a sinistra 3, meno alla cassa a sinistra 3, meno in, destra 3, e 50 in versione sinistra 50 in versione sinistra 30, bravo, destra 2, scivola destra 2, scivola per, occhio qui destra 2, e 50 ritardo a sinistra 2, gira sale ritardo a sinistra 2, gira sale 100, bravo 100 più 100 accenno destro e sinistra 4, taglia fidati sinistra 4, taglia fidati, sporca eh 100 più 100 accenno destro per accenno sinistro destro e 50 destri per accenno sinistro per accenno sinistro per accenno destro non tagliare e accenno sinistro per destra 6 e attenzione al muro, sinistra 5, lunga fidati sinistra 5, lunga fidati, scivola 30 destra 3, non tagliare sporca non tagliare sporca per sinistra 4 per accenno destro per accenno sinistro per accenno destro e 30 destra 5, fidati destra 5, fidati in, sinistra 5 sinistra 5, 30 destra 6, 100 più 100 e stai sinistro per attenzione al cartello buca in inversione destra sporca buca in inversione destra sporca 50 stai sinistro in destra 4, fidati 50 accenno destro, fidati per sinistra 5, tieni, fidati tieni, fidati eh bravo Luca bravo Luca Grazie.